Il suo sperma, bevuto dalle mie labbra, era la comunione con la terra. Bevevo con la mia magnifica esultanza, guardando i suoi occhi neri, che fuggivano come gazzelle. E mai coltre, fu più calda e lontana, e mai fu più feroce il piacere dentro la carne. Ci spezzavamo in due, come il timone di una nave, che si era aperta per un lungo viaggio. Avevamo con noi i viveri per molti anni ancora, i baci e le speranze, e non credevamo più in Dio, perché eravamo felici.